ha fatto quella del furbo ha fatto quella del furbo eeeh, è chi è? Morcaci no non vorrei che me ne cade qualcuno dall'alto qua eh eh si è di là eh no dico non vorrei che me ne cade qualcuno da qua eh basta non viene più di su di qua andiamo ma tanto un quarto d'ora siamo qua eh corto no Grazie a tutti. La terza è uguale. Grazie a tutti. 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 Mi giro a metà? Sicuro? Sicuro? Sicuro. Ma che sgarlone maledetto! E uno sgarlone! E uno sgarlone! Cortissimo! Cortissimo! E vai dove? Seconda secondo me! Seconda e teni una bella brillante! bravo! Bravissimo! bravo! No! Taglialo! No! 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 No!